Cannavaro, Cannavaro! Ricordi la semifinale di Dortmund dei mondiali di calcio del 2006? Sì, quando dimmo 2 gol alla Germania, quello di Grosso e di Del Piero. Bene, negli spogliatoi le telecamere entrarono e sai cosa sentirono cantare? O Sole Mio, che di fatto fu l'inno nazionale italiano. Ancora, 1920, le Olimpiadi di Anversa, un milanese, Ugo Frigerio, vinse la medaglia d'oro sui 3 km di marcia. Bisognava suonare l'inno nazionale italiano, che era la marcia reale, ma i musicisti, dice la leggenda, non trovarono gli spartiti. L'unica canzone che ricordavano a memoria era O Sole Mio e ancora una volta quella canzone divenne l'inno nazionale dell'Italia intera. Che bella cosa è una giornata sola, un'aria serena dopo una tempesta, l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa è una giornata sola. Luciano Capurro non è un cantante qualunque, è il pronipote di Giovanni Capurro, l'autore dei versi della canzone O Sole Mio. E questo non è un luogo qualunque, qui siamo sull'Infrascata, proprio davanti alla casa che fu la casa di Giovanni Capurro, fra via Girolamo Santa Croce e via Salvator Rosa. Si racconta infatti che Giovanni Capurro, poeta di Monte Calvario, fu ispirato a scrivere questi versi dalle urla di un venditore di persiane, di sistemi di ombreggiamento, forse di tende, e diede il testo di questa canzone a un giovanissimo Edoardo di Capua, posteggiatore, figlio di posteggiatori, già grande musicista napoletano, insomma ha musicato non solo O Sole Mio, ma canzoni immortali come Maria Maria e Io te vorria vasà. La leggenda vuole che il nostro Edoardo di Capua porti con sé questo testo addirittura a Odessa, e pare che sia stato il sole di Odessa, che allora era Russia, oggi è Ucraina, a ispirare la musica della canzone O Sole Mio. Quindi non è stato il sole napoletano, ma il pallido sole ucraino. Ed è forse per questo motivo che in tutta l'Europa dell'Est la canzone O Sole Mio è famosissima. Addirittura il 12 aprile 1961, quando Yuri Gagarin fece la prima circumnavigazione della Terra, pare, la leggenda dice, che anche per stemperare la tensione a bordo cantò un verso di O Sole Mio. I due grandi testimonial di O Sole Mio sono stati sicuramente Enrico Caruso, che la incise e diede successo mondiale a questa canzone, ma anche un cantante americano, un certo Elvis Presley, che nel 1959 a Roma, sentita alla radio questa canzone, ne volle fare una versione americana. It's now or never, come on me tight, kiss me my darling, be mine tonight, tomorrow will be too late, it's now or never, my love, what way? E ancora, chi di noi non ha letto Marcel Proust alla ricerca del tempo perduto? Chi di noi non l'ha letto? Vabbè, insomma, anche lì O Sole Mio viene cantato da un gondoliere veneziano sul Canal Grande, ancora una volta simbolo di italianità, non solo di napoletanità. Oggi, per omaggiare Giovanni Capurro, siamo qua esattamente a Anfrascat, fuori alla stazione metropolitana appunto di Salvator Rosa, quella disegnata dall'Atelier Mendini, inaugurata nel 2001. Qui è la casa in cui è morto Giovanni Capurro, e qui Mimmo Paladino ha realizzato un'installazione fantastica con tutta una pioggia di raggi dorati che ricordano proprio esattamente O Sole Mio. E qui c'è il Pulcinella di Lello Esposito e la Guglia dell'Atelier Mendini, e qui sono venuti fuori i reperti archeologici costruendo la stazione. Insomma, signori miei, in questo luogo le opere d'arte dialogano con la musica, con l'architettura, con le vestigia del passato. Quando parliamo della metropolitana più bella d'Europa, Ma tu sola, più bello in o sola mia, stan fronte a te, o sola mia, stan fronte a te, stan fronte